gocce di pioggia. Il tintinnio delle gocce di pioggia crea musica. Tin, tin, e casca giù la goccia dalla nuvola madre. Scivola piano e diretta, cade senza spostarsi dalla sua traiettoria e ne sfiora un'altra amica sua. Ma come accade nella vita, a volte non dipende da te. Invece nella vita, a volte accade che non dipende da te spostarti. Farti più là, ma ti spingono. Ti scuotono come fa il vento con le gocce quando il cielo si tinge di grigio e nero, cambiandone disposizioni. Suonano le gocce a volte come note sul pianoforte, a volte come tamburi, a volte come chitarre, violini, arpe. Cantano, danzano scintillando tra fasci di luce quando fuoriesce l'amico sole. Quando un'altra goccia le raggiunge, si uniformano, divenendo un tutt'uno come il cuore e l'anima. Echi d'amore, di melodie, vibrano in emozioni. Questa è la musica dell'acqua, musica di sensazioni, musica di vita cantata dal vivo. Le gocce di pianto calano dagli occhi quando dentro l'attraversano i sentimenti e salata scende giù bagnando il viso. La goccia di pioggia dolce viene giù spruzzando ovunque ci siano strumenti per suonare note. Hanno vie diverse da percorrere. Una va direttamente al mare, l'altra nei fiumi e nei laghi. Strada facendo si incontrano, lì, in quell'immenso mare. Ad ognuno il suo compito e ad ognuno lo stesso appuntamento con il destino. Alla fine della strada c'è chissà cosa sia la vita e chi ha bisogno di più tempo per capirla. Ognuno ha i suoi tempi, il proprio sentire, il suo modo d'amare. Ognuno diverso dall'altro, ma con medesimi sentimenti e destino finale.